A Mare Chiaro c'è stata una finestra, a tua passione amica tutt' sole, un caro fanato, rinda una testa, passa l'acqua per sotto e murmura, a Mare Chiaro c'è stata una finestra. Ciao ragazzi, sono Dommaso Primo e questa è la celebre venestrella di Mare Chiaro, resa celebre dai versi della canzone Mare Chiaro scritti da Salvatore Di Giacomo. Allora ci sono tante leggende su questo posto, voglio raccontarvi però una piccola storia vera, ovvero come è diventata una delle più celebri locanti di Mare della città. Dovete sapere che il mio avo, ovvero il bisnonno di mia madre, Carmine, è stato quello che poi l'ha trasformato in un ristorante che c'è ancora ad oggi ed era sposato con Carolina, la musa ispiratrice del poeta. Quando poi Carolina morì, il mio avo convolò a seconde nozze e si sposò con quella che poi sarebbe stata la mia bisbisbisnonna. A volte penso a questa cosa che ormai è successa quasi cento anni fa e capisco l'importanza del tempo, vedi, se non ci fosse stato tutto questo io non sarei stato qui a suonarvi e a cantarvi le vicende di questo posto magico.